Gaspare! Scatta, forza dai, scatta! Già, vedo il titolo. La bella e la bestia. Beh, per essere bella, è bella davvero la principessina. E se quella di Irina non fosse una bugia? Ho accettato di fare il test, non perché ho un dubbio, ma perché sono sicuro che Luca non è figlio di mio padre. Domani arrivano i risultati del test del DNA, così cancelliamo per sempre questa storia. Tu col tuo amore mi hai dato nuova speranza. Hai accolto il bambino che portavo in grembo come se fosse tuo, fin dal primo giorno. Lo sapeva. Mio padre sapeva che non era suo figlio, eppure mi ha amato lo stesso. Scusate, tu non avevi quella cosa da fare? Te la fai con mia sorella? Come? Vuoi una caramella? Ah, penso che l'avessi detto. L'ho detto. No, stavo solo... Non sono affari miei, dopo tutto. Ma ti avverto. Se la fai soffrire, ti uccido. No, stavo solo... No, you didn't have to stoop so long. Have your friends collect your records and change your number. Guess I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.